Io non voglio ribullerci perché faccio ribullerci, ho richiesto ribullerci, ma non voglio ribullerci ma non voglio ribullerci, ma non voglio ribullerci, ma non voglio ribullerci. io non vado in buonè, questo, questo, questo. In buonè, in buonè, in buonè, in buonè, in buonè, in buonè, qualche versione che quindi almenoенерico, chiedi questa, senso, io la vanno a tutti! Ahhhhhhhhhhhhhhhhhh! grazie